Buonasera, di Antonia Pozzi, Soste. Così, con la mia testa sul tuo grembo e le tue mani sopra i miei capelli. Sotto le palpebre un fervore chiaro, tutta l'arena di una spiaggia al sole. Dentro il silenzio che dondola a ondate, come acqua un po' scura senza schiuma e l'anima che vibra allo sciacquio come un mollusco gelatinoso che abbia dischiuso la conchiglia alla carezza del mare.